Come va il mondo? Male. Come va il mondo? Bene. Prende in mezzo tre seghe! Navarro e poi c'è un chitarra suona! Sei felice? A volte. Hai distrazioni? Molte. E la salute? Buona. E la chitarra? Suona! Pelissie, Pelissie, si accentra la botta! Cosa ti piace? Viaggiare, tradire e fare. La girata e i riflessi di Bisarri che poi si immola. Superbisarri a Palermo. Cosa ti piace? Viaggiare, tradire e fare. Il mare. Cosa ti piace? Viaggiare, tradire e fare. Il mare. Cosa ti piace? Il mare. Rido di me, di me, di tutto ciò che ti è mortale. E che mi piace tanto, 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 tanto. Ross dentro alla testa di Cozza, balla ancora lì, traversa. Incredibile! Tanto, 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 tanto. Fa col dire di testo, mi piace, decolla di Sarri e congela il risultato.